Ehi, non facciamo... Non facciamo... E un, due, tre, quattro... La, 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 la... La, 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 la... La, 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 la... Non facciamo scherzi, eh? Ah, grazie. Ah, grazie. Ah, grazie. Ah, grazie. Ah, grazie. Ah, grazie. Torni al tuo posto, eh. E non fare il masterizzatore. Ah, grazie. Prego. Secondo maestro, prego. Da dove, maestro? Dalla battuta quattro. Ehi, non facciamo scherzi. Un, due, tre, quattro. La, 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 la. E' finito il piano, forse? Il volo del calabrome. En... Guardate. Ten, ho, ho! No, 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 no! Viva lalala La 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 la. La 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 la.